Sono messo in testa di organizzare i funerali, vogliono fare il funeral plenna. Ti canti per la messa? E tu invece perché ti sposi? Non può funzionare. Eccolo il mio bel androne! Fermami signore, fammi amare questa creatura. Mi piaceva così tanto andare in auto. Ma tanto, tanto! Ma perché? Andiamo a lei! Tu vuoi sei un? Venti, siamo fatti! Stop! Eh, come faccio? E l'amore eterno, niente ci può provare. E scherzi in me? Anche questo fu. Paracchisi San Badrignano. Il defunto dove? Da questa parte. Ancora con le canzze. Grazie. Felicissime con le canzze. Felicissime con le canzze. Felicissime con le canzze. Felicissime con le canzze.